era estate e le formiche raccoglievano il grano mentre le cicale cantavano e ballavano l'inverno poi le formiche facevano asciugare il loro grano al sole una cicala affamata andò a chiedere loro del cibo ma queste domandarono perché durante l'estate non hai fatto anche tu provviste la cicala rispose non avevo tempo ma ho cantato armoniosamente e le formiche ridendole in faccia le dissero beh se d'estate cantavi l'inverno balla nella vita bisogna essere previdenti per non trovarsi in difficoltà nel momento del bisogno grazie a tutti grazie a tutti